E ragazzi, come va? Io sono FeriNiki E io sono Stef, che sono Giacomastik Fight! E siamo qua prontissimi per un'altra sfida in compagnia di Lion e Anna con dei nuovi aggiornamenti Esattamente, allora dovrebbero aver fatto due aggiornamenti Uno aggiunge un sacco di livelli con la lava che sono super mega fantastici E l'altro aggiornamento dovrebbe aggiungere un'arma super mega rara che crea dei buchi neri Non sappiamo se riusciremo a trovarla in questa partita, speriamo di sì Però sembra un'arma fighissima che vorrei troppo provare, Fer, secondo me è una roba fantastica Sì, sì, assolutamente In ogni caso, iniziamo Ho un po' di caldo Aia, aia, ma brucia tutto qui Andiamo ad ucciderla, io voglio andare a uccidere Va bene, allora fermo però, fermo Prendo la catana, preparati Anna che arrivano Uh, ma con un fucile Ho una catana anch'io, siamo il tuo delle catane Sta scendendo, sta scendendo la torre Sono caduto No, togli di Sono caduto, ma che fai? Non lo so Aiuto Soccorsi Ok, le sto colpendo, le sto colpendo Bravo, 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 saccagna, saccagna Ma chi è quella verde? Io, ero io Scusami Anna è morta, Anna è morta Sono armato e rischioso Ma qua sale? Sale la lava, The Flores, molto lava Vai via, vai via Ok, ok, fermo, fermo, possiamo ragionare Anna ci dobbiamo indicare il prossimo round Ragionare No, no, no Mamma mia Un fucile No, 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 ai, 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 quante botte Ok Prendo questo, prendo questo Eh, mamma mia Ma chi ha vinto? Mi sono out Come è possibile che ha vinto Steph? Come è possibile? Non lo capisco Dai, questo gioco è a favore di Steph Non è vero Sì, ti ha sparato Come no? Ti ho sparato, sei volato via, hai vinto Io ti ho sparato col fucile a pompa Sono volato via, ma ti ho ammazzato Lasciami pace Ma per favore Ma per favore Guarda Andiamo da loro Andiamo da loro Ok, va bene Aspetta, esatto, ti sto per dire no Noi siamo già armate, non ci provate Ok Io vado Ma perché non ci posso scendere lì? Arrivo Io mi ero un attimo bloccato in un gradino Togliti Aspetta Togliti Ho infilzato a ferro, infilzato a ferro Sono morto Ah no Sì È vincente Anna Anna aveva un fucile da cechino Che sparava a cannonate Eh sì Ragazzi Aiuto, aiuto, sono caduta Ragazzi Aiuto, dobbiamo andare Steph No No, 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 sparate Non sparate No Non c'è bisogno Aiuto Ok Io sto bene No, no No Ho vinto Non so come Ma come è possibile questa cosa? Io non capisco come faccio a vincere È impossibile È tutta una cospirazione Sì Ma assolutamente Guarda Quanto è bello sto gioco Aspetta Voglio salire Cos'è quella cosa? Non lo so Lo voglio Ma questa è una pistola spara lava Togliti Ma quello è un bazzucca spara lava Morite tutti Sono il ninja Picchiatevi C'è un bazzucca spara lava di là Ma ha fatto tutto Ma io sono bloccato Non posso uscire Steph vedi qui Io Aspetta vado a prenderlo Io ho tagliato a fettine Sì Anna che Ho visto Hai preso la katana OP Sì esatto Prendi quel bazzucca Questo No l'hai bruciato Era lì in mezzo Era Che Quell'arma è cattiva Ma scusate Mi spiegate come dovrei fare io a uscire Così Forse devi aspettare Però io lo lascio L'imprigionato Prendo questa E vado a infilzarlo Mori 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 Oh ce l'ho fatta Benissimo Ti ho lodato E proprio tanto bene Mi hai umiliato Ragazzi Fermi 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 tutti Guarda quell'arma lì sotto È mia Ci provo prima io E come ci arrivi Bisogna Allora bisogna collaborare Nessuno spari nessuno Ok Così Vedi Così Attento Ti ho buttato un serpente Cosa fa? No l'ho persa Era un fucile da cechino Ma ho sparato una volta Ma dai Ma due ore per prenderla E la butti via così Era un fucile da cechino A lava Pensa A lava Vabbè Fere contro lion Eh Io le butto giù Tutti No smettila Bella tattica Però lo schiaccio Aspetta Lo schiaccio Lo schiaccio Lo schiaccio Attenta Cavolo Non lo voglio Questo fucile Mi ha schiacciato Sono vivo Fere Vai via Che è questo Io Hai vinto tu Madonna che cattive Non ci avevo capito molto Crea un sacco di strategie Sì È mio Aiuto No dai No Non il serpente Non il serpente Mi ha preso Aiuto Ma andatelo via Aiuto Ragazzi Non sparate Al serpente appicciccato Oh mio dio Aiuto Io odio Che è rimasto Guarda i serpenti Come si buttano Guardali Madonna mia E vinceraio Perché come hai fatto Essere lì sopra E perché mi sono arrampicato Io odio Questi serpenti Ve lo giuro Non li so porto Cos'è questo Dai fermo La lava Aiuto Sale Ragazzi Aiuto Sono morto Sono morto Sono morto Lava Uh Mori Anna No Vai via Butta via la catana Anna Spero che sia ammazzina Tra l'ora No Anna Ti prego No C'è Fere lì Aggrappata una catena Esatto E rimango ferma lì Per sempre Io sono morto No Ha vinto Fere È rimasta lì E ha vinto Il primo che si aggrappa Vince Eh sì Assolutamente Aiuto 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 Ma che è questo panico Aspetta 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 Un fucile No No Fai da bravo Ok Ma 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 Missili questi sono Aiuto È morto Però mi hanno ucciso Ok Allora Anna No stai calma con quel fucile Anche tu Fere Stiamo tutti calmi qui Esci fuori No Fere io non so Esci fuori Si è incespugliato Io fossi in voi due Mi alleerei Fatte da bravo Direi Fere Che arriva Ma Mamma mia Le batte E li state tirando Ma lo smettete Maledette Adesso ve la faccio vedere io Ma perché ho preso Sta per morire Massacralo Questa cosa che mi cambia l'arma Mi fa arrabbiare Vieni qua Anna Vieni qua Ma perché di nuovo la cagliata Massacralo L'ha infilzo Massacralo Mori Non lo stai colpendo mai È difficile Ok No cosa Mi ha dato delle botte Ma non muore Sta bene Sta bene Vaci con la cattara Vaci con la cattara Vaci Ok Ma trova solo spade Dalla sua parte No è che sta rimbalzando In mezzo alle armi Ma quando è che Ma dai Ce la fa Non mi arriva più Anna Non mi arriva più Cos'è Cos'è questa arma Oh No L'hai avuto incastrati Adio L'ho annientato Ma la prima volta Che funziona bene Sono molto Congradato Addio Fere Guardate Fere Smettila Smettila Ti ho disintegrata No Sono ancora viva No Non è possibile Ti ho sparato Cos'è succede Ti stai buttata anche tu Nella bolla Ci siamo auto uccisi Vince Anna Queste mappe sono bellissime Guarda che ti faccio Oh mio Dio No Dai Aiuto No attenti Attenti Ma dai Ma come È giusto Oh i laser sono troppo pericolosi Sì sono pericolosissimi Allora dobbiamo essere più amichevoli tra di noi Esatto Perché se no Ma dove amichevoli Sì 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 Aiuto No Cosa sta succedendo Io sono morto Allora i laser io non capisco Io non capisco che sta succedendo Da soli E se ti toccano È la fine Sei morto Sei morto Sì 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 Oh sta inizando a girare Sta inizando a girare Vai via Occhio Occhio Vieni prendite i miei Ragazzi Ah no Ma Sono morto Vai via Mamma mia Non si capisce nulla Io sto inizando a imparare Come funzionano No io non ho capito nulla Cioè è difficilissimo Però qua non ci sono Oh no Arrivano Giù Stati giù Smetti di spararmi Pazzo Dove vado Dove Fammi spazio No Esci No Arrivano Arrivano Fermo Aiuto Fermo Aiuto Ma la nostra tecnica è stata stupida Io sono vivo Davvero Ma io vedo il laser che ti Ecco Fermo Ti prego Con aiuto Cosa succede? Non lo so Ho perso il mouse Eccolo Mi picchiano qua Mi picchiano Paro io No Paro io Anna ferma No Vai giù Stai fermo Ok Non posso Praticamente è pieno di bombe in giro È pieno di bombe No ragazzi c'è anche un laser Ferini che vai via No vattene vattene tu Via via Non ti voglio Vattene Picchio io La sfida più Sensata del mondo Lion contro Anna Lion contro Anna E cade da solo Aveva fatto tutto bene E rovina la fine Quando tu mi dici che sono contro uno Guarda Guardate cosa ho fatto No Aiuto Oh mio Dio Mi ha sciottato Chi rimane? Ma c'è qualcuno? Tu e Fere Tu e Fere Fere si sta caricando per terra È morta Secondo me Eh lui faceva finta Zotto Ragazzi ma io ero incastrato Non è che facevo finta Zotto Zotto Sono morto Sono morto Aiuto Aspetta che Non prendo armi Ok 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 Vai verso l'alto Fere Sono morto Sono morto Gli altri Aspetta Che in vantaggio? Eh dai Lo sapevo Lo sapevo Fere oggi Ma cosa lo sapevi? Ma lì Avete visto? È mia È una katana laser È mia No Ok ok Fere Uno di noi la deve prendere Non ostacoliamoci Ok Uno da una parte Uno dall'altra Ora uno di noi deve provarla Cioè io Vai Aiuto Vieni qua Ti laserizzo Ma è finita? Ma come è finita? Faceva schifo Ha senso Ha senso Perché stiamo Sicuramente Ti ha fatto moltissimo male Sì Infatti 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 Da un unico colpo Molto molto forte Non mi piace Oh mamma mia Aiuto Aiuto Cosa sono? Ok Sono armi per tutti No No Ma guarda che casino Non si capisce nulla Eh lo so Sto bene No Anna Quelle mia Quelle mia Vieni qua No ti prego Ti prego No non è ti prego Ti scongiro Ti scongiro Lo devi massacrare Lo devi Brava Brava Questo è Dannazione Non vi è da parto Se riusci Lasciateci un like E se la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerare I dati iscrivervi Per non perdervi Nientri episodi Ciao E alla prossima Ciao